Seconde declension, blues. Here we go! Il nominativo fa us, il genitivo fa i, il dativo fa o, l'accusativo fa o, il vocativo fa e, e l'ablativo fa o. E vai col plurale! Il nominativo fa i, il genitivo fa o, il dativo fa is, l'accusativo fa os, il vocativo fa i, e l'ablativo fa is. Don't forget it! There we go! Grazie a tutti